Dunque, Johnny... Dai, calmati, Charlie. Tu mi hai dato un pugno, io te l'ho restituito e ora siamo pari. Se tu adesso me ne dai un altro, torniamo dispari. Charlie, di questo passo i conti non torneranno mai. Cerca di seguirmi. Se invece il pari e il dispari si mettono insieme, pareggiano i conti. No? Scusa! Mi dispiace, Charlie, ma l'hai voluto tu. Scusi, che sbagliato, non sono mica collesa. Charlie! Ehi, amico, ma voi litigate fra di voi o contro di noi? Perché tu non stai con noi? No. Allora stai contro di noi. Sì. Allora stai contro di noi. a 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 ecco aspettami dimenticavi questo buoni eh bel lavorino attento che faccia ma ma rimettiamo un po' d'ordine ottima idea questo qui l'appoggio laggiù è sono belli vieni un po' qua scusa vieni un po' qua scusa ce n'è rimasto uno aspetta aspetta caro vi aiutiamo non penserete che sia finita qui no